Stiamo entrando, come avete letto, nel Van Cortlandt Park. Anche questo è uno dei parchi della città più grandi di Central Park. Come molto spesso vi dico, si ha l'erronea convinzione che Central Park sia il più grande parco della città, invece è solo il più grande parco di Manhattan, ma è il quinto parco in ordine di grandezza. Il Van Cortlandt Park, all'interno del quale stiamo passeggiando, è il terzo parco dopo il Pelham Bay Park, che si trova a poca distanza, giusto per farvi capire quanto verde ci sia in questo tratto settentrionale del Bronx, e il secondo invece è il Greenbelt, che si trova nel distretto di Staten Island. Anche il Van Cortlandt Park, così come il Pelham Bay Park, è molto grande, pieno di vegetazione, però ovviamente molto lontano da Central Park. Nemmeno qui sono presenti particolari infrastrutture memoriali, piste di pattinaggio o tutte quelle particolarità che rendono Central Park davvero unico. Però anche il Van Cortlandt Park ha le sue brave caratteristiche. Per esempio è dotato del circuito di golf più antico della nazione e anche del circuito di cricket più grande. Questa è la perla, la chicca del Van Cortlandt Park, ovvero la Van Cortlandt House and Museum, che si trova all'altezza della 246esima strada a ridosso della Broadway, casa risalente al 1748 circa, fatta costruire da Friedrich Van Cortlandt, uno dei discendenti di una delle potenti famiglie del periodo coloniale olandese. Questa invece è una statua del generale Porter. All'interno di questa casa è possibile ammirare arredi e suppellettili originali dell'epoca, oltre che al secondo piano un letto all'interno del quale dormì George Washington.